Ma questo mica è vero, eppure tu sei fasullo. E sei anche un gran figlio di puttana. Allora sono pazzo. Sì, ma poi voi dite che io sia pazzo. Sì, sì. Lo volete vedere sul serio uno pazzo, eh? Eccolo qui, facciamo. Il distintivo è vero, io sono uno spirro, e questa è una pistola vera. Ok, amico. Avanti, faccio a terra, stronzi. Dove, ecco, compare.